Comincia sempre con piccoli smuttamenti, perdite di significati, tenui apparentemente, soffici svagatezze di, non ricordo, adesso mi verrà in mente, cui nessuno vuol dar peso. Restiamo così tutti fermi ad aspettare, che qualcosa avvenga. Così il tempo ha smesso di girare, è sempre qui, è sempre ora. Se tu sapessi tutto ciò che accade, in questo lago tiepido, quante successioni distanti ti si muovono intorno, proveresti pietà per noi, che ancora li contiamo. Eviteresti di andartene così spesso nel passato, incapsulato qui in casa, per mortificarlo continuamente. Pretendi sia presente e vivo, davanti ai nostri occhi. Dilati le ore per farne giorni o anni, o qualcos'altro che non ha nome. Il nome è già fuggito, è rimasta un'abitudine, un'immagine, poi un'alabile intuizione, qualcosa di indistinto nella nebbia mattutina, un registro scientifico della dimenticanza. La gloria delle ossa si innalza e si inabbissa intorno al soffio, segno che sei viva nell'immensa immobilità del corpo bianco. Ritrovi improvvisi vuoti sotto gli zigomi, nello splendore del pomeriggio. Avanziamo verso la sera, in questa calma imperfetta, di sonno e veglia. La scatola del caffè è sempre la stessa, da almeno dieci anni. Verrà un giorno dove la storia tra noi sarà azzerata. Non ci saranno stanze conosciute o alberi amici, non varranno testimonianze, foto o scritti. Mi darai nome ancora una volta, ma sarà di qualcuno marginale. E allora così, slegati e stranei, ci ameremo di più. Grazie. Grazie a tutti.